Io ero Willie Metcalf. Mi chiamavano dottor Meyers perché dicevano che gli assomigliavo. E lui era mio padre, secondo Jerry. Maguire. Io abitavo nelle scuderie, dormendo per terra, fianco a fianco col bulldog di Roger Hogman. Qualche volta anche nella stalla. Io potevo strisciare fra le zampe dei cavalli più selvaggi senza prendere calci. Noi ci si conosceva. Nei giorni di primavera. Io vagavo per la campagna. Alla ricerca di quella sensazione che ogni tanto smarrivo. Che io non ero qualche cosa di separato dalla terra. Allora mi perdevo come in un sonno, sdraiato nei boschi con gli occhi socchiusi. Qualche volta parlavo anche con gli animali, coi rospi, coi serpenti. Ogni cosa che c'aveva agli occhi, io... Una volta ho visto una pietra al sole che cercava di trasformarsi in gelatina. E quando... I giorni di aprile i morti si radunarono tutti intorno a me, immobili, come fedeli in muta preghiera. Io non ho mai capito se facessi parte della terra, se i fiori crescessero in me o se invece camminassi. Ora l'ho capito.